cellula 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 condanna, frase, frase, condanna, frase, frase, condanna, frase, frase, condanna, frase, frase, cartello, firmar, cartello, firmar, cartello, firmar, cartello, firmar, pericolo, peligro, pericolo, peligro, pericolo, peligro, pericolo, peligro, acuto, agudo, acuto, agudo, ristorante, restaurante, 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 marmellata mermelada marmellata mermelada marmellata mermelada marmellata mermelada abbastanza bastante abbastanza bastante abbastanza bastante Abbastanza. Bastante. Guanto. Guante. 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 Debole. Debiles. Debole. Debiles. Debole. Debiles. Debole. Debiles. Cellula. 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 Condanna. Frase. Frase. condanna, frase, frase, cartello, firmar, cartello, firmar, pericolo, peligro, pericolo, peligro, acuto, agudo, acuto, agudo, ristorante, restaurante, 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 marmellata, mermelada, marmellata, mermelada, abbastanza, bastante, abbastanza, bastante, guanto, guante, guanto, guante, débole, débiles, débole, débiles, desidario, deseo, desidario, deseo, desidario, deseo, pipistrello, murciélago, pipistrello, murciélago, pipistrello, murciélago, pipistrello, murciélago, interruttore, cambiar, interruttore, cambiar, interruttore, cambiar, interruttore, cambiar, interruttore, tono intonazione tono intonazione tono intonazione tono urlo grito urlo grito Urlo Grito Urlo Grito Pazzo Enojado Pazzo Enojado Pazzo Enojado Pazzo Enojado Tavola Tablero Tavola Tablero Tavola Tablero Tavola Tablero Telecamera Camara Telecamera Camara Telecamera Camara Telecamera Camara Corretta Corretto corretta incontro Partido Incontro Partido Incontro Partido Incontro Partido Desiderio Deseo Desiderio Deseo Pipistrello Murcielago Pipistrello Murcielago Interruttore Cambiar Interruttore Cambiar Intonazione Tono Intonazione Tono Urlo Grito Urlo Grito Pazzo Enojado Pazzo Enojado Tavola Tablero Tabola Tablero Tablero Telecamara Cámara Cámara Telecamara Cámara Correcta Correcta Correcto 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 Incontro Incontro Partido Incontro Partido Risposta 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 Rispuesta bicchiere, vaso. 에�nergia, energia, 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 energia divertente grazioso divertente grazioso divertente grazioso divertente grazioso odore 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 completare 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 completare, completar, accettare, accettar, accettare, accettare, accettar, accettare, accettare, sensibile, sensato, sensibile, sensato, più, nunca más. più, nunca más, più, nunca más, più, nunca más. Resposta, respuesta, respuesta, respuesta. Resposta, attenzione, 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 bicchiere, vaso, energia, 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 energia. Divertente, grazioso, divertente, grazioso. Odore, oler, odore, oler. Completare, completar, completare, completar. Accettare, accettar, accettare, accettar. Sensibile, sensato, sensibile, sensato. Più, nunca más, più, nunca más. Concentrarsi, concentrado, concentrarsi. Concentrado, concentrarsi. Concentrado, concentrarsi. Concentrado. Grave, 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 grave. essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo de acuerdo connessione conexione connessione connexion connessione connessione connexion droga farmaco droga farmaco droga farmaco droga farmaco posizione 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 negativo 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 máscara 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 Mascara Laboratorio Taller Laboratorio Taller Laboratorio Taller Laboratorio Taller Compagno Compañero Compaño Compañero Compaño Compañero compagno, compagnero, concentrarsi, concentrado, concentrarsi, concentrado, grave, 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 essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, connessione, connexione, connexione, connexión, droga, fármaco, droga, fármaco, posizione, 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 negativo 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 máscara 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 laboratorio taller laboratorio taller compañero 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 nashita nacimiento nashita nacimiento nashita nacimiento nashita nacimiento a A. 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 Pure. Tambien. Pure. Tambien. Pure. Tambien. Pure. Tambien. Su. Arriba. Su. Arriba. Su. Arriba. Su. Arriba. Caldo. Calentar. Calentar. Caldo. Calentar. Caldo. Calentar. Tu. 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 E. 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 Libro. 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 Cerrar Vicino Cerrar Vicino Cerrar Comporre Marcar Comporre Marcar Comporre Marcar Comporre Marcar Nascita Nacimiento Nascita Nacimiento A A A A Pure También Pure También Su Arriba Su Arriba Caldo Calentar Caldo Calentar Tu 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 E I E I Libro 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 Vicino Serrar Vicino Serrar Comporre Marcar Comporre Marcar Disegnare Dibujar Disegnare Dibujar Disegnare Dibujar Disegnare Dibujar Ascolta Escucha Ascolta Ascolta Escucha Ascolta Escucha Ascolta Escucha Sopra Gen Gen Sopra Gen Sopra Gen Sopra Gen Metere Poner Metere Poner Metere Poner Metere Poner Responder rispondere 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 risponder cantare canta cantare canta cantare canta cantare canta sedersi sentar sedersi sentar sedersi sentar sedersi sentar Così, così che... Stare in piedi e star. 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 Il, la, il, la, il, la, il, la, il, la Disegnare, dibuixar Disegnare, dibuixar Ascolta, escucha Ascolta, escucha Sopra, hen, sopra, hen Mettere, poner, mettere, poner Respondere, responder, responder Cantare, canta, cantare, canta Sedersi, sentar, sedersi, sentar Così Así que Così Así que Stare in piedi Estar Estare in piedi Estar Il, la, il, la, il, la Lavoro Trabajo Lavoro Trabajo Lavoro Trabajo Lavoro Lavoro Trabajo ruolo, papel, ruolo, papel, ruolo, papel, ruolo, papel, condividere, compartir, condividere, compartir, condividere, compartir, colpa, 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 caratteristica, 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 hunt, veja, capelli, pelo, capelli, pelo, prova, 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 Fabricante Nube Nube Insieme Juntos Insieme Juntos Lavoro Trabajo Lavoro Trabajo Ruolo Papel Ruolo Papel Condividere Compartir Condividere Compartir Culpa Caratteristica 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 Capelli Pelo Capelli Pelo Prova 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 Fabricante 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 nube. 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 Spezzatura. Basura. Spezzatura. Basura. Spezzatura. Basura. guida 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 tentativo intento tentativo intento tentativo intento medico selvaggio selvaggio ingenieria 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 genetico sicuro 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 soffio soplo soplo respirare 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 spezzatura basura spezzatura basura guida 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 medico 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 selvaggio salvaje salvaje selvaggio salvaje ingenieria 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 decisamente sicuro soffio soplo soplo respirare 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 ingenieria NHO HAHNNO HAHNNO AYNNO HAHNNO oa Geneticamente rana tratto rasgo vaso tarro vaso tarro vaso tarro vaso tarro serratura blockear serratura serratura blockear serratura blockear sangue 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 Sangre. Sangue. Sangre. Campione. Muestra. Campione. Muestra. Campione. Muestra. Heròi. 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 Asta. Barra. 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 Hanno, agno, hanno, agno. Geneticamente, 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 geneticamente. Rana, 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 rana. Tratto, rasgo, tratto, rasgo. Vaso, tarro, vaso, tarro. Serratura, bloquear, serratura, bloquear. Sangue, sangre, sangue, sangre. Campione, muestra, campione, muestra. Eroe, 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 eroe. Asta, barra, asta, barra. Passatempo, jovi. Passatempo, jovi. Passatempo, jovi. Passatempo, jovi. Dolore, dolor. Dolore, dolor. Dolore, dolor. Dolore, dolor. Piede, pie, piede. Piede, pie, piede. Pie. Rotolo. Rodar. Rotolo. Rodar. Rotolo. Rodar. Calma. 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 Esperanza. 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 gara, carrera né, ninguno né, ninguno né, ninguno né, ninguno inviare inviar inviare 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 metropolitana subterraneo metropolitana subterraneo metropolitana subterraneo metropolitana subterraneo passatempo jovi passatempo jovi dolore dolor dolore dolor piede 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 pie rotolo rodar rotolo rodar calma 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 esperanza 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 gara carrera gara carrera c'è ne, ninguno ne, ninguno nviare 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 inviare metropolitana subterraneo metropolitana subterraneo progetto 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 qualità calidad qualità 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 importa importar importa importar importa importar importar importa importar importa importar pasto comida pasto comida pasto comida pasto comida turista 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 palloncino globo palloncino globo palloncino globo stato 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 paco paquete paco paquete paco paquete paco paquete sorriso, sorridere, sonreir, avvisare, avvertir, avvisare, avvertir, avvisare, avvertir, avvisare, avvertir, progetto, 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 qualità, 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 calidad, importa, importar, importa, importar, pasto, comida, pasto, comida, turista, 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 palloncino, globo, palloncino, globo, stato, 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 pacco, pacchete, pacco, pacchete, sorriso, sorriso, sorridere, sonreir, sorriso, sorridere, sonreir, avvisare, avvertir, avvisare, avvertir, campagna, campana, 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 francobollo, sedio, francobollo, sedio, francobollo, sedio, francobollo, sedio, piccione, paloma, piccione, paloma, piccione, paloma, piccione, paloma, impedire, evitar, impedire, evitar, impedire, evitar, impedire, evitar, unire, unir, unire, unir, unire, unire, unir, e-le-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e miembro Parlamento Parlamento Abuso Separazione Separazione Campagna Campana Campagna Campana Francobollo Psegio Francobollo Psegio Piccione Paloma Piccione Paloma Impedire Evitar Impedire Evitar Unire Unir Unire Unir Elezione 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 Membro Miembro Miembro Parlamento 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 Abuso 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 SEPARACIÓN RAPRESENTARE RAPRESENTARE NOMINARE NOMBRAR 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 MOSTRO MONSTRUO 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 RUVIDO ASPERO RÚVIDO ASPERO RÚVIDO ASPERO RÚVIDO ASPERO EXPLOSIONE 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 explosione, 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 riga, fila, riga, fila, riga, fila, scopo, propósito, scopo, propósito, scopo. Propósito, scopo, propósito, incinta, embarazada, incinta, embarazada, experimentare, experimentar, experimentare, experimentar. Sperimentare, experimentar, sperimentare, experimentar. Assistenza, assistencia, assistenza, assistenza, assistenza. assistenza assistenza rappresentare representar rappresentare representar nominare nombrar nominare nombrar mostro monstruo monstruo rúvido áspero rúvido áspero explosione explosión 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 riga fila riga fila scopo propósito scopo propósito incinta embarazada incinta embarazada experimentar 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 fallimento, fracaso, fallimento, fracaso, riuscito, exitoso, riuscito, exitoso, riuscito, exitoso, cúcholo, perrito, cúcholo, perrito, cúcholo, perrito, accanto, junto a, accanto, junto a, alba, amanecer, alba, amanecer, alba, amanecer, alba, amanecer, alba, amanecer, abaiare, ladrar, abaiare, ladrar, abaiare, ladrar, abaiare, ladrar, grotta, cueva, grotta, cueva, grotta, cueva, aumentare, aumento, aumentare, aumento, aumentare, aumento, aumentare, aumento, Morte Muerte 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 Dedicare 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 fallimento, fracaso, fallimento, fracaso, riuscito, exitoso, riuscito, exitoso, cucciolo, perito, cucciolo, perito. accanto, junto a, accanto, junto a, alba, amanecer, alba, amanecer, abaiare, ladrar, abaiare, ladrar. grotta, cueva, grotta, cueva. aumentare, aumento, aumentare, aumento. morte, muerte, morte, muerte. dedicare, dedicar, dedicare, dedicar. chinno, cabecear, chinno, cabecear, chinno, cabecear. sambuco, mayor, sambuco, mayor, sambuco, mayor. sambuco, mayor, gentile, cortes, gentile, cortes, gentile, cortes, arretrato, hacia atrás. arretrato. arretrato. hacia atrás. arretrato. hacia atrás. confuso. confundir. confuso. confundir. Confuso Confundir Confuso Confundir Fraintendere Entender mal Fraintendere Entender mal Fraintendere Entender mal Fraintendere Entender mal Lamentarsi Quejar Lamentarsi. Quejar. Lamentarsi. Quejar. Lamentarsi. Quejar. Cliente. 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 collice, pulgar, collice, pulgar, collice, pulgar, collice, pulgar, sì, già sia, sì, già chenno, cabecear, chenno, cabecear sambuco, mayor, sambuco, mayor gentile, cortes, gentile, cortes arretrato, hacia atrás arretrato, hacia atrás confuso, confundir, confuso, confundir fra intendere, entender mal fra intendere, entender mal lamentarsi, quejar, lamentarsi, quejar cliente, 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 cliente pollice, pulgar, pollice, pulgar sì, già sia, sì, già sia fallo, falta, fallo, falta, fallo, falta brocche, lanzavor brocche, lanzavor brocche, lanzavor brocche, lanzavor spavento susto spavento susto spavento susto spavento susto inquinamento contaminación inquinamento contaminación inquinamento contaminación inquinamento contaminación contaminación órgano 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 Schermo Pantaglia Schermo Pantaglia Schermo Pantaglia Schermo Pantaglia Dispositivo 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 eco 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 silenzio, silenzioso, silenzio, silenzioso, silenzio, fallo, falta, fallo, fallo, falta, brocca, lanzador, brocca, lanzador, spavento, susto, spavento, susto, inquinamento, contaminación, inquinamento, contaminación, órgano, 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 schermo, pantalla, schermo, pantalla, dispositivo, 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 eco, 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 eco frecuencia, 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 frecuencia Silenzioso, silenzio, silenzioso, silenzio, scuotere, sacudir, scuotere, sacudir, scuotere, indicare, indicar, indicar, indicare, indicar, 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 salvo chi, a no ser che, salvo chi, a no ser che, salvo chi, a no ser che, avere intenzione, intentar, avere intenzione, intentar, avere intenzione, malattia, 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 enfermedad, sufrire, sufrir, sufrire, sufrir, ambiente, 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 ambiente ambiente arma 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 inquinare contaminar inquinare Contaminar Inquinare Contaminar Inquinare Contaminar Crescita Crescimiento Crescita Crecimiento Crescita Crescimento Crescita Crescimiento Scuotere sacudir, scuotere, sacudir indicare, indicar, indicare, indicar salvo che, a no ser che, salvo che, a no ser che avere intenzione, intentar avere intenzione, intentar malattia, enfermedad, malattia, enfermedad soffrire, soffrir, soffrire, soffrir ambiente, ambiente, ambiente ambiente arma, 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 arma inquinare, contaminar inquinare, contaminar crescita crecimiento crescita crecimiento rapido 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 marino marina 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 prezzo prezio prezzo prezio prezzo prezio prezzo prezio prezzo prezio pilota, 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 bistecca, fillete, bistecca, fillete, bistecca, fillete, bistecca, fillete, grattacielo, rascacielos, grattacielo, rascacielos, ingegnere, ingeniero, ingegnere, ingeniero, ingegnere, ingeniero, ingegnere, ingeniero, Ingegnere, Ingeniero, Abilità, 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 Attività commerciale Negozio Attività commerciale Negozio Attività commerciale Negozio Attività commerciale Negozio Rapido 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 pillola, pillora, pillola, pillora marino, marina, marino, marina prezzo, prezio, prezzo, prezio pilota, piloto, pilota, piloto bistecca, filete, bistecca, filete grattacielo, rascacielos, grattacielo, rascacielos ingegnere, ingegniero, ingegnere, ingegniero habilità, habilidad, habilità, habilidad attività commerciale, negocio diplomato, graduato, diplomato, graduato diplomato, graduato, diplomato università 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 sucesso exciuto successo sucesso exciuto sucesso Exciuto Conquilla cáscara Conchiglia Cascara Conchiglia Cascara Conchiglia Cascara Dificoltà Dificultà Dificoltà Dificultà Dificoltà Dificultà Dificoltà Dificultà Trigione Prisione Ferro Planchar Ferro Planchar Avvolgere Envolver Envolver Avvolgere Envolver Avvolgere Envolver Joyelli Joyeria Joyelli Joyeria Joyelli Joyeria Joyelli Joyeria Torta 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 Tarta Diplomato Graduado Diplomato Graduado Università Universidad Universidad Università Universidad Successo Éxito Successo Éxito Conquilla Conquilla Cáscara Conquilla Cáscara Dificultad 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 Trigione Prisione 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 Ferro Planchar Ferro Planchar Avvolgere Envolver Avvolgere Envolver Gioia Joyelli Joyeria Joyelli Joyeria Torta Tarta Torta Tarta Spaventare Asustar Spaventare Asustar Spaventare Asustar spaventare, asustar, bozza, borrador, bozza, borrador, bozza, borrador, bozza, borrador idioma, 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 idioma idioma, idioma, vigore, forza, vigore, forza, vigore, forza, toro, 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 Opinione Percora Oveja Ricevuta Recibo Ricevuta Recibo Ricevuta Recibo Ricevuta Recibo Arquitetto Arquitecto Popolazione Poblazione Popolazione Poblazione Popolazione Poblazione Popolazione Poblazione Spaventare Asustar Spaventare Asustar Bozza Bozza Borrador Bozza Borrador Idioma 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 Vigore Fuerza Vigore Fuerza Toro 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 Opinione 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 Pécora Pécora Oveja Pécora Oveja Ricevuta Recibo Ricevuta Recibo Arquitetto Arquitecto Arquitetto Arquitecto Popolazione Poblazione Popolazione Poblazione Sottomarino Submarino Sottomarino Submarino Sottomarino Sottomarino Submarino Sesso Sexo Sesso Raschiare Raspar Raschiare Raspar Raschiare Raspar In profondità Profondo In profondità Profundo In profondità Profundo In profondità Profundo Attraente Attractivo Attraente Attractivo Attraente Attractivo Attraente Attractivo Isola isla, isola, isla, isola, isla, isla. Sembrare, parecer, sembrare, parecer, sembrare, parecer, sembrare, parecer, stretto, apretado, stretto, apretado, stretto, apretado, stretto, apretado, metà, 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 immaginazione IMAGINACIÓN SOTTOMARINO SUBMARINO SOTTOMARINO SUBMARINO SESSO SEXO SESSO SEXO RASCHIARE RASPAR RASCHIARE RASPAR IN PROFONDITÀ PROFUNDO IN PROFONDITÀ PROFUNDO ATTRAENTE ATTRACTIVO ATTRAENTE ATTRACTIVO ISOLA ISLA ISOLA ISLA SEMBRARE PARECER SEMBRARE SEMBRARE IMAGINACIÓN IMAGINACIÓN FINO HASTA QUE FINO HASTA QUE FINO HASTA QUE FINO HASTA QUE CIRCA CIRCA SOBRE CIRCA SOBRE CIRCA CIRCA SOBRE CIRCA VILLAGIO PUEBLO VILLAGIO PUEBLO VILLAGIO PUEBLO VILLAGIO PUEBLO VILLAGIO AGENCIA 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 PÚBLICO PÚBLICO Pubblico Ospite Orgoglio Orgullo Relazione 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 Prezioso Valioso Prezioso Valioso Prezioso Valioso Prezioso Valioso Fino Fino Hasta che Fino Hasta che Circa Sobre Circa Sobre Sobre Villaggio Villaggio Pueblo Villaggio Pueblo Cooperazione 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 Agenza Agenzia Agenzia Agencia Agenzia Público pubblico, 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 ospite, anfitrión, ospite, anfitrión. orgullo, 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 orgullo relazione, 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 prezioso, valioso amicizia, amistad, amicizia, amistad, amicizia amicizia, amispad honesta, honestidad honestidad, honesta honestidad, honesta honestidad tradizionale, tradizional, tradizionale. argomento, tema, argomento, tema, argomento, tema, argomento, tema, argomento, tema. argomento, tema, principessa, princesa, principessa, princesa, principessa, princesa, principessa, princesa, fabula, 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 fata, hada, fata, hada, fata, hada, pastore racconto lupo amicizia amicizia honesta honestidad tradizionale tradizionale argomento tema argomento tema principessa princess principessa princess fabola fabula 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 pata ada fata ada pastore pastor pastore pastore pastor racconto, cuento, racconto, cuento lupo, lobo, lupo, lobo pellacanestro, baloncesto pellacanestro, baloncesto pellacanestro, baloncesto pellacanestro, baloncesto disacordo, discrepar disacordo, discrepar disacordo, discrepar disacordo, discrepar u, ya sea u, ya sea u, ya sea u, ya sea Matrimonio Parte inferiore Fondo Parte inferiore Fondo Parte inferiore Fondo Parte inferiore Fondo Superiore Parte superior Superiore Parte superior Superiore Parte superior superiore parte superior palazzo palacio palazzo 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 Ape. Abeja. Ape. Abeja. Ape. Abeja. Abeja. Preparativi. Arreglo. Pellacanestro. Baloncesto. Disaccordo. Discrepar. U. Ya sea. U. Ya sea. Matrimonio. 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 Noce. Nueve. Noce. Nueve. Parte inferiore. Fondo. Parte inferiore. Fondo. Superiore. Parte superior. Superiore. Parte superior. Palazzo. Palacio. Palazzo. Palacio. Ape. Abeja. Ape. Abeja. Preparativi. Arreglo. Preparativi. Arreglo. Cerchio. Aro. Cerchio. Aro. Cerchio. Aro. Cerchio. Aro. Cerchio. Aro. Fari riferimento Referir Riferimento Referir Referir Riferimento Referir Suporto Apoyo Suporto Apoyo Suporto appoglio supporto appoglio spedizione envio spedizione envio spedizione envio spedizione envio proclamante correctamente proclamante correctamente ducha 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 nessuna ninguna nessuna ninguna nessuna ninguna trimestre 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 messaggio mensaje messaggio mensaje messaggio Mensaje, messaggio, mensaje, cerchio, aro, cerchio, aro, prestazione, actuazione, prestazione, fare riferimento, referir, fare riferimento, referir, supporto, apoyo, supporto, apoyo, spedizione, envio, spedizione, envio, prognamente, correttamente, prognamente, correttamente, doccia, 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 nessuna, ninguna, nessuna, ninguna trimestre, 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 trimestre Mensaje, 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 esplorare, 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 esplorar marinaio, marinero, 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 marinero. capo, liber, capo, liber, capo, liber, capo, liber. scientifico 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 tempesta tormenta tempesta tormenta tempesta tormenta tempesta tormenta tempesta tormenta seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar vela bella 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 Salato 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 Separato Separar Separato Separar Separato Separar separato separar ricordare recordar ricordare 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 ricordar esplorare explorar esplorare marinario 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 marinero capo líder capo líder científico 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 tempesta tormenta tempesta tormenta e seppellire enterrar e seppellire enterrar vela bella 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 salato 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 separato separar separato separar ricordare recordar ricordare recordar splendere brillar splendere brillar splendere brillar splendere brillar riscrivere volver a escribir riscrivere Volver a escribir Riscrivere Volver a escribir Riscrivere Volver a escribir Schema Contorno Schema Contorno Schema Contorno Schema Contorno Capitolo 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 Pistola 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 stabilire, establecer, stabilire, establecer, stabilire, establecer, stabilire, establecer, transcurare, negligencia, transcurare, negligencia, transcurare, negligencia, trascurare, negligencia, pauruso, de miedo, pauruso, de miedo, pauruso, de miedo, pauruso, de miedo, curioso, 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 curioso. Curioso, curioso, ordinare, ordenar, ordinare, ordenar, ordinare, ordinare, ordenar. Splendere, brillar, splendere, brillar. Riscrivere, volver a escribir. Schema, contorno. Capitolo, capitolo, capitolo. Pistola, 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 pistola. Stabilire, establecer. Stabilire, establecer. Trascurare, negligencia. Trascurare, negligencia. Pauroso, de miedo. Pauroso, de miedo. Curioso, curioso. Curioso, curioso. Ordinare, ordenar, ordinare, ordenar. Unico, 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 unico. Sospiro, suspiro. Sospiro, suspiro. Sospiro, suspiro. suspiro grano trigo grano trigo grano trigo grano trigo clima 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 Delicatamente Suavemente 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 Ruota Rueda Ruota Rueda Ruota Rueda Rueda Libra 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 Gallone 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 galon. oncia. onza. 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 continente. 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 unico. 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 sospiro. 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 suspiro grano trigo grano trigo clima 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 delicatamente suavemente delicatamente suavemente ruota rueda ruota rueda libra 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 gallone galon gallone galon oncia onza oncia onza continente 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 orientale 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 oriental orientale orientale oriental lavello, lavabo, lavello, lavabo, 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 lavabo. condizione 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 relitto ruina relitto ruina relitto ruina relitto ruina relitto ruina domare domar domare domar domare domar domare domare domar verso hacia verso hacia verso hacia verso hacia mancha propina mancha propina mancha propina mancha propina noi, nosotros, noi, nosotros volare, volar, volar, volar volare, volar muerto orientale orientale lavello lavabo condizione condizione relitto ruina domare domar domare domar verso asia verso asia mancia propina mancia propina noi nosotros volare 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 volar muerto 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 ahora ora Bisogno Necesitar Appendice Appendice Leone Leon Leone Leon Leone Leon Leone Leon Principale Direttor Principale Direttor Principale Direttor Differente Preferito Favorito Preferito Favorito Preferito Favorito Preferito Favorito Qualunque cosa Todo Todo Qualunque cosa Todo Qualunque cosa Todo Qualunque cosa Todo Futuro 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 Dejar. Ora. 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 Bisogno. Necesitar. Bisogno. Necesitar. Apendice. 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 Leone. Leon. Leone. Leon. Principale. Director de escuela. Principale. Director de escuela. Diverso. Diferente. Diverso. Diferente. Preferito. Favorito. Preferito. Favorito. Qualunque cosa. Todo. Qualunque cosa. Todo. Futuro. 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 Permittere. Dejar. Permittere. Dejar. Può. Puede. Può. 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 Eso. Una. Uña. Una. Uña. Uña. Una. Uña. Tutti. Todos. Tutti. Todos. Tutti. Todos. A partire dal. Desde. A partire dal. Desde. A partire dal. Desde. A partire dal. Desde. Pensare. Pensar. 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 Pensare. Pensar. Adesso. Ahora. Adesso. Ahora. Adesso. Ahora. Di. Acercade. Di. Acercade. Di. Acercade. Di. Acercade. Che cosa? Che. Che cosa? Che. Che cosa? Che. Che cosa? Che. volere, querer, volere, querer, volere, querer, volere, querer. Può, puede, può, puede. Può, puede, eso, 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 un, uña, una, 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 tutti, todos, tutti, todos, a partire dal, desde, a partire dal, desde, pensare, pensar, pensare, pensar, adesso, ahora, adesso, ahora, di, acerca de, di, acerca de, che cosa, che, che cosa, che, volere, querer, volere, querer, poco, pequeño, poco, pequeño, poco, pequeño, insegno, visita, visitar, visita, visitar, visita, visitar, rendere, hacer, rendere, hacer, rendere, hacer, rendere, hacer, rendere, hacer, riso, arroz, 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 Modificare. Cambio. Modificare. Cambio. Modificare. Cambio. Modificare. Cambio. mondo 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 popolare gente popolare gente popolare gente… riciclare… riciclar… regalo… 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 regalo regalo giro passeo giro passeo giro passeo passeo poco pequeño poco pequeño visita visitar visita visitar rendere hacer rendere hacer riso arroz riso arroz modificare cambio modificare cambio mondo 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 popolare gente popolare gente riciclare reciclar riciclare reciclar regalo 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 vita viva vita viva vita viva soddisfare contenido soddisfare contenido soddisfare contenido soddisfare contenido Informatica Ciber Informatica Ciber Informatica Ciber Informatica Ciber Navicella spaziale Astronave Navicella spaziale Astronave Navicella spaziale Astronave Navicella spaziale Astronave Veramente De verdad Veramente De verdad Veramente De verdad Veramente De verdad Terra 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 Stupire Assombro Stupire Assombro Stupire Assombro Stupire Assombro Credibile Creible Credibile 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 Esattamente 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 ninho, ragazzo, ninho, ragazzo, ninho, ragazzo, ninho. Vita, viva, vita, viva. Soddisfare, contenido. Soddisfare, contenido. Informatica, ciber, informatica, ciber. Navicella spaziale, astronave, navicella spaziale, astronave. Veramente, de verdad. Veramente, de verdad. Terra, tierra. Terra, tierra. Stupire, asombro. Stupire, asombro. Credibile, creíble. Credibile, creíble. Exactamente, exactamente. Ragazzo, ninho, ragazzo, ninho. Scuola materna Jardín de infancia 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 passante, transeunte, modello modello, brazo, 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 brazo distruggere, aplastar, distruggere, aplastar rotazione, girar, rotazione, girar dito del piede, dedo del pie dito del piede, dedo del pie dito del piede, dedo del pie, corsa, prisa, corsa, prisa, corsa, prisa, corsa, prisa, elicottero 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 necessario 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 Necesario Necesario Scuola materna Jardin de infancia Scuola materna Jardin de infancia Passante Transeunte Passante Transeunte Modello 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 Braccio Brazo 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 Distruggere Aplastar Distruggere Aplastar Rotazione Girar Girar Rotazione Girar Dito del piede Dedo del pie Dito del piede Dedo del pie Corsa Prisa Prisa Corsa Prisa Helicoptero Helicóptero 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 Necessario Necesario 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 Casco Reserva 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 Ferita Lesión Ferita Lesión Ferita Lesión Ferita Lesión Regola Regla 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 Progredire Avanzar Progredire Avanzar Progredire Avanzar Progredire Avanzar Attrezzatura Equipo Invitare Invitazione Invitare Invitazione Invitare Invitazione Invitare Invitazione Copione Guion Copione Guion Copione Ghion. Copione. Ghion. Impasto. Massa. Impasto. Massa. Impasto. Massa. Romanzo. Novela. Romanzo. Novela. Romanzo. Novela. Romanzo. Novela. Casco. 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 Reserva. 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 Ferita. Lesión. Ferita. Lesión. Regola. Regla. Regola. Regla. Progredire. Avanzar. Progredire. Avanzar. Attrezzatura. Equipo. Attrezzatura. Equipo. Invitare. Invitación. Invitare. Invitación. Copione. Ghion. Copione. Ghion. Impasto. Massa. Impasto. Massa. Romanzo. Novela. Romanzo. Novella. Bagnato. Mojado. Bagnato. Mojado. Bagnato. Mojado. Bagnato. Mojado. bullo oscuro bullo oscuro bullo oscuro bullo oscuro superficie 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 oxigeno oxigeno rotare girar rotare girar salvare rescate salvare rescate salvare rescate ferire lesionar ferire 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 lesionar galleggiante flottador galleggiante flottador galleggiante flottador galleggiante flottador schiudere escotilla, schiudere, escotilla, schiudere, escotilla, schiudere, escotilla, scoppio, explosión, scoppio, explosión, scoppio, explosión, bañato, mojado, bañato, mojado, bullo, oscuro, bullo, oscuro, superficie, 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 ossigeno, oxígeno, ossigeno, oxígeno, ruotare, girar, ruotare, girar, salvare, rescate, salvare, rescate, ferire, lesionar, ferire, lesionar, galleggiante, flotador, galleggiante, flotador, schiudere, escotilla, schiudere, escotilla, scoppio, explosión, scoppio, explosión, consapevole, consciente, consapevole, consciente, consapevole, consciente, consapevole, consciente, ripuse in pace, de, ripuse in pace, de, ripuse in pace, de, ripuse in pace, de, schiocco, brillante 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 emisión formiga formiga, formita, formiga, formiga, formita, formiga, erba, hierba, erba, hierba, hierba, erba, hierba, professore, professor, professore, professor, professore, diapositiva, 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 meravigliarsi, preguntarsi, meravigliarsi, preguntarsi, meravigliarsi, preguntarsi, meravigliarsi, consapevole, consiente, consapevole, consiente, ripose in pace, diapositiva, diapositiva, schiocco, schiocco, chaschido, brillante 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 trasmissione emission trasmissione emission formica hormiga formica hormiga erba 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 professore professor professore professor diapositiva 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 meravigliarsi, preguntarse, meravigliarsi, preguntarse, rimanere, permanecer, rimanere, permanecer, rimanere, permanecer, fascino, encanto, fascino, encanto, fascino, encanto, cittadino, ciudadano, cittadino, ciudadano, cittadino, ciudadano, folla, multitud, folla, multitud, folla, multitud, folla, multitud, raccogliere, reunir, raccogliere, reunir, raccogliere, reunir, raccogliere, reunir, limite, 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 micrófono singolo soltero araña marito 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 rimanere permanecer rimanere permanecer fascino encanto fascino encanto cittadino ciudadano ciudadano cittadino ciudadano folla multitud folla multitud raccogliere raccogliere reunir raccogliere reunir limite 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 micrófono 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 singolo soltero singolo soltero araño araño araña araño araña marito marido marito marito penne piel pelle piel umore estado animico humore estado animico umore estado animico scena, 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 foglia, oja, foglia, oja, orologio. reloj orologio reloj orologio reloj orologio reloj scimmia mono scimmia mono scimmia mono scimmia mono pianeta planeta pianeta planeta pianeta planeta copia dubbo copia dubbo copia dubbo copia dubbo copia dubbo collezione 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 vedere mirad vedere mirad vedere mirad vedere mirad pelle piel pelle piel umore estado animico umore estado animico scena escena scena escena foglia poca foglia poca orologio reloj orologio reloj scimmia mono scimmia mono roj o muanelloo年 panos lus infot na crescuta over city lu skiath panos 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 vedere, mirar, vedere, mirar, salto, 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 religiosità, piedad, religiosità, piedad, religiosità, piedad, religiosità, piedad, aventura, aventuras, aventura, aventuras, aventura, aventuras. Poeta Desarrollo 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 Sviluppo Desarrollo Veloce Destello Veloce Destello Veloce Destello Veloce Destello Interrumpere Interrumpir Interrumpere Interrumpere interrompere, interrompir, interrompere, interrompir, recitare, recitar, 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 vigilia, vispera, urgente, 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 urgente. Urgente. Salto. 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 Religiosità. Piedad. Religiosità. Piedad. Aventura. Aventuras. Aventura. Aventuras. Poeta. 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 Sviluppo. Desarrollo. Sviluppo. Desarrollo. Veloce. Destello. Veloce. Destello. Interrumpere. Interrumpir. Interrumpere. Interrumpir. Recitare. Recitar. Recitare. Recitar. Vigilia. Vispera. Vigilia. Vispera. Urgente. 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 Grazie a tutti.